Leggerò ora una poesia, così per tagliare l'aria, di Renato Simoni. Nei primi mesi del 1918 il corpo dell'ufficio della Terza Armata diede l'incarico al sottotenente Renato Simoni, di cui a Verona ogni 2 anni si fa il premio giornalistico, di compilare un giornale settimanale illustrato, d'indole gaia, da diffondere largamente tra i soldati, con barzellette, storie, sempre contro l'impero austro-ungarico, diretto appunto da Renato Simoni. Nel mese di maggio del 1918 pubblicò la poesia da lui scritta, La Madonnina Blu, che è una Madonnina che è nel paese di Riese, Pio X, e immagina che Pio X fosse sceso dal cielo per vedere, che era già morto da qualche anno il Papa, vedere come vanno i fatti di guerra. Questa è la poesia. In una chiesa non lungi dal Piave, un lume solo nel buio era acceso. C'era d'intorno un odore soave di vecchio incenso, nell'aria sospeso. Sopra un altare, tra palme di rose, una Madonna vestita di blu volgea le meste pupille amorose sul dolce sonno del bimbo Gesù. Ecco, la porta si schiude ed un passo sode risuona, si fa più vicino. Dicono i santi, chi fa questo chiasso che può svegliare il celeste bambino? E la fiammella dal lume d'argento, incuriosita, s'allunga a guardar. C'è un vecchio prete che accostasi lento e fa un inchino davanti all'altar. La me perdona, signora se vegno, a presentarmi così alla Madonna. Ho da parlarghe, lo so, non son degno, ma so che la è tanto buona. Son Papa Sarto, da un peso son morto, ma in sti paesi, signora, son nato. Dal campanil, qua si vede fin l'orto dove zogava co già era tosato. Il paradiso, s'è bello, sì tanto, ma ste casette me s'è tanto care, e tanto caro me s'è il camposanto dove riposa mio pare e mia mare. De tanto in tanto bisogna che basa quelle doppiere, che veda il mio piave. San Piero e dise, Don Beppo, stai a casa, ma il verzeluso e mi impresta la chiave. Anche stasera ho fatto un ziretto, me so stracà, che l'età non perdona. Godito, andiamo a sentarsi un pochetto e a far due ciacole con la Madonna. Cosa che par, benedetta da Dio desti tedeschi, e peso dell'uovo. La staga attenta Madonna a suo figlio, che se lo ciapa e lo incioda da nuovo. Go patio tanto, Madonna mia bella, vedendo i nostri fratelli furlani, ma di qui, la perdona anche ella se parlo mal, di quei nati da cani. E roba tutto, i bestie, bastona, fine le case sti sporchi ne va, e quando i branca una povera donna, se la sebela, signor che pietà. Neanche le chiese non sei più sicure, le nostre chiese più sante e più belle, dove il battesimo ha le creature, dove si sposa le nostre putele, le nostre povere piccole chiese, piene di fiori nel mese di maggio, che a star lontani dal nostro paese, se si pensa, ne torna il coraggio. Ben, fine chiese sti sporchi ne spacca, coi soccanoni, che Dio maledissa, ancora una botta, stasera una pacca, gli dà fuoco, gli rompi, gli schissa. E vien svolando sti fiori del demonio, e va cercando le chiese che tira, ancora San Marco, domani Sant'Antonio, e se le fala, e ripete la mira. Una caserma di turchi che ha fatto d'una cesetta di Udinega, dove la messa diceva il curato, piantà la stala dei servi di Allah. In tutte quante le chiese furlane, roba che spasimo solo a contarla, i roba fin le care campane, così le chiese no canta e no parla.
Così le chiese, ridotte in sto stato, nasa un putelo, oppur mora un cristian, lascia chi nasse venir come un gatto, lascia chi mor andar via come un can. In Francia, il giorno del Venere Santo, i gattirà su una chiesa innocente da 100 miglia che prodesse che vanto, copar la gente che non ve fa niente, copar la gente che prega, li chieta, con gli occhi bassi, Madonna, così. Oh, se pregare è un delitto o straghetta, una volta o l'altra mi tira anche a me. Madonna Santa, pensando a sti danni, fate alle chiese più pace loro, e sti assassini si dice cristiani, cristiani loro, in malor segano. La Madonnina che sta sull'altare, tra tante rose vestita di blu, china la fronte e 2 lagrime amare cadono sui ricci del bimbo Gesù. E il vecchio Papa, dal cuore suo puro, questa preghiera ai soldati mandò: Salve l'Italia, putete, gli duro, viva l'Italia! Ed in ciel ritornò.